e dai vai e si vuole lei allora dice ristoro ora qui la dico più a strada poi ristoro vai dai ma si a pino bocci nuovo vai dai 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 zio vai zio dai vai un ristoro dove? ho visto una sotto che prevedeva al mare un ristoro e e dai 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 Oh my god, oh my god Allora! How are you? How are you? Allora! Where are you? How are you? How are you? How are you? How you going from here? How are you going to be on the ground? I'm going to be here Vieni! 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 Vieni!